La tana del frerito Oh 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 Dai ci fai un beat? Dai si Lui oltre che la mia presenza e la mia immagine Mi ruba anche il L A V O R O Lavoro Dai Va bene Oh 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 No dai ma fai che partiamo Partiamo da un sample dai Non si sono diventa troppo Sì adesso la spiegano sei anni Tanto che erano un po' scaricati Ci da un sample e ci fai la batteria Se no qua ci spiegano sei anni Ma questo è bellissimo Bello Bellissimo Oh zio ti posso fare una roba? Voglio voglio un po' distruggerlo Tra virgolette Cioè prendiamolo sì Faccio un po' divertente Non nulla di sofisticato Sì lo so lo so C'è un A me fa impazzire Una roba che mi diverto a fare quando così a cazzo Che è un po' lo stile Detroit Che sono i beat mega veloci Con le percussioni mega piccole Picciate in alto Se lo fai sentire un pezzo Però lo faccio direttamente Lo fai normale Poi dopo lo distruggiamo un po' Ci divertiamo C'è un po' più trappone Trappone Detroit Come vuoi Hai scaricato sto kick? No Ma il sample è un po' fuori? Se lo fai sentire Ah ci puoi direttamente In un'use loop Ok Ok Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. I laser mi fanno impazzire, c'è una roba che mi fa impazzire come percussione sui laser. Ma vai, mettiamo tutte le perche che abbiamo! A vero che abbiamo pure one shot? Tutto è spazzato. Oh puttana troia! Oh puttana troia! Oh puttana troia! Si è lui! Si è che poi è sbagliato qua l'accordo però noi ci giochiamo. Si è sbagliato per questi cazzi. Dov'è il basso? Uno, due... Grazie. E lui chiede. Cerco ancora alzato. Ora ricopialo, mettilo tutto, mettilo... Aspetta aspetta aspetta, devo fare una roba? E' tuo padre. E' un canto autore italiano famosissimo. Bello, eh? Madonna ho visto questi! Eccolo! Ciucu ciucu! Beh, lui è... Sua roba Detroit è fondamentale. Ciucu! Wow! Sua roba! Sua roba! Oh ciao! Ma... E' un suolto? E' un suolto! Si, si, si! non è più suoni non è un suono una vera bomba ragazzi ciao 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 ciao